Racconta di questa salita La cosa più bella di questa passeggiata sono i paesaggi Agilio, e tu racconti qualcosa di bello di questa salita Ispirate aria pulita e chissà se faccio una sigaretta Ma la dici di buono Da me, non lo so che ti ho rotto il cazzo Mi dicevo vai di là, vai di là Fermati così che si... Fermati così che si... Dai io stavo incendato e dicevo a Rossano Stringi i campi, vai la porta che l'ho fatta tu Fermati così che si...